E continuiamo a parlare proprio di calcio col Treviso che sembra arrivato al capolinea. Nessuna fideiussione è stata depositata, ma per il presidente Corvezzo c'è ancora tempo. Alle 13 la notizia, il Treviso Calcio è morto, nessuna iscrizione in seconda divisione, alla Covisoc nessun versamento, mancavano i soldi per la fideiussione, la conferma direttamente del presidente Sellitto. Abbiamo provato in tutti i modi, non ci siamo riusciti. Come mai non si è presentato nessuno questa mattina entro le 13? Perché mancava una parte che è importante e per cui senza di quella era inutile che ci si presentasse, che era poi la fideiussione, c'era tutto meno quello. Quindi... E Pacolli? I? Pacolli, il kosovaro, è mai esistito? Io non lo conosco Pacolli, quindi non so. Si parlava di questo imprenditore edile kosovaro che sembrava essere interessato. Ma ce ne sono ancora interessati, però il problema è che se non c'è la fideiussione, tutti gli interessi che ci possono essere non possono essere concretizzati. Alle 16 si grida al miracolo, il Treviso può ancora farcela, per la dirigenza ci sarebbe tempo fino a venerdì per il versamento della fideiussione. Tra l'altro è ancora in ballo la fideiussione, per cui noi adesso siamo fuori, però confidiamo sempre che se arriva nei tempi in giornata o massimo domani si possa comunque fare qualcosa ancora. Presidente Corvezzo, quindi il termine ultimo adesso quando sarà? Il 19 si riunisce la Covisoc che là sicuramente sapremo cosa decidono, insomma, il giorno 19 di luglio. Corvezzo che mette le mani avanti e apre a una ipotetica futura cordata insieme a Beppe Lucchese e Walter Frandoli. Perché non parlare? Anzi, ben venga, perché quando io ho preso la squadra da Frandoli, Sartori e De Lazzari nel 2010 erano queste le situazioni. Mi hanno chiesto un piacere, si poteva fare, l'ho fatto e siamo andati avanti. Adesso potrebbe essere esattamente il contrario, diciamo allargare un attimo la compagine, anche perché qua abbiamo i marchi, abbiamo le strutture, abbiamo gli uffici, abbiamo tutto, il comune può solo affittare le mura, ma il resto è tutta la società FC Treviso, quindi ci deve essere un dialogo, altrimenti non si fa nulla, insomma. Mai morirà il Treviso Calcio.